La Lega sono io perché non voglio essere né un lavoratore schiavo né un consumatore disoccupato e dico basta euro. La Lega sono io perché sono stufo di pagare le tasse per mantenere uno stato di parassiti e burocrati che ci dissangua con le tasse più alte del mondo. La Lega sono io che difendo la mia economia, quella vera fatta tutti i giorni e non significa che sono un anti-europeo, dico solo basta euro. Grazie a tutti.